Una piccola manifestazione a Venezia con parlamentari e sostenitori del Movimento 5 Stelle per celebrare la consegna all'ufficio protocollo della Regione di 8.000 osservazioni al piano territoriale regionale, raccolte in pochissimo tempo facendo rete con vari comitati e associazioni di tutto il Veneto. È una data importantissima questa, è forse la prima grande manifestazione di collaborazione tra un movimento politico, i comitati e i cittadini. La variante del piano territoriale regionale, così com'è, non piace. Gli si contesta troppo cemento e troppo mattone e poca attenzione allo sviluppo cosiddetto sostenibile. Domani scadono i termini per presentare le osservazioni al piano territoriale e il movimento si è fatto trovare pronto consegnando diversi chili di carte, fitte di critiche e proposte alternative provenienti da tutto il Veneto. Noi facciamo una critica pesante a questo piano che in realtà di paesaggistico non ha nulla, ma che invece prevede una forte cementificazione del territorio, oltretutto slegandola alla pianificazione locale, perché le opere strategiche saranno di competenza esclusiva della Giunta e quindi non più con la pianificazione dei comuni. L'attenzione del Movimento 5 Stelle si concentra soprattutto sull'articolo 38 del piano territoriale regionale che, sostengono, rende di fatto edificabile tutto il Veneto. Una misura scellerata che consentirebbe di edificare nel raggio di 2 chilometri da ogni casella autostradale, stazione della metropolitana e quant'altro. Se noi facciamo un calcolo con il compasso intorno a ognuno di questi punti, vediamo che per esempio il comune di Spinea verrebbe ad essere occupato da nuovi insediamenti, nuovi e vecchi insediamenti per il 93% del territorio. I grillini chiedono anche lo stralcio di diverse grandi opere viarie, ma non ci stanno a passare per il partito del no. Un Veneto sostenibile, attento alle risorse del proprio territorio, alla tutela ambientale del proprio territorio, a una rivalutazione economica in senso però legato strettamente alle peculiarità del territorio.